Cuore d'inverno di Jessica L'atrio è vuoto, non ci sono occhi che possano guardare cosa si sta consumando lì dentro. Sono soltanto loro tre, in una lotta cristallizzata che sfiora l'immobilità. Non c'è spazio per gli altri, per il silenzio indifferente di bambini che non capiscono o che fingono di non comprendere fino in fondo cosa accade alla loro compagna. Susanna chiude gli occhi e li riapre. A fatica e con gemiti impercettibili prova a contenere la loro violenza gratuita per coprire quel che non si deve vedere per non cadere trappola degli scherni e delle offese. Susanna preme i pugni sulla gonna e sulle loro mani, non si arrende alla loro furia meschina. Si sentono dei passi più vicini, i due mollano la presa e corrono a sedersi, si penne alla mano per fare il compito assegnato. Lei si abbassa il grembiule scomposto con pochi gesti affrettati. Torna alla sua sedia, testa bassa, e fissa il foglio bianco a righe. Ricopia le prime parole, ma la grafia è incerta. Un velo si è posato sulle iri di nocciola. Fuori dalla finestra non scorge più gli alberi del giardino della scuola. Nell'asilo di fronte ho recinto tutto intorno. E forse non è solo colpa della nebbia.